A Maria So, ma quanta naftalina c'è sta là dietro? Nico, se ne sono andati? Adesso siamo soli con la nostra passione. Nico, facciamo un bel gioco. Io sfoglio te e tu sfogli me. Aspetta, aspetta. Senti, senti. Guarda. Io conosco un gioco ancora più bello. Sì? Tu vai in bagno dell'anno. Sì. Eh? Sì. Ti sfogli tutta gnota. Sì. E ti metti sotto la doccia. Sì. D'accordo? Che gioco è? Si chiama scopando sotto la pioggia. Va bene? Io mi sfoglio qua e poi le raggiungo. Vai, vai. Ecco bravo. Grazie a tutti. tada tada tada